essere anche lì con loro per cercare di infondere loro sicurezza, perché loro vengono appunto trasferiti da un reparto a un altro, da un ospedale a un altro, magari con viaggi anche di un'ora, e sicuramente sono spaventati, anche perché molti di loro non capiscono cosa sta eh, attualmente succedendo. Quindi devi stare lì, cercare di confortarli il più possibile, magari tenendoli per mano, facendogli una carezza, cercando di essere come un loro familiare.